Partiamo subito anche su YouTube, siamo in contemporanea con YouTube, la live su YouTube e su Twitch. Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio, come state? Noi siamo al fresco, stiamo bene qui. Bene, questa ce la facciamo dopo io e te. E siccome ho scritto musica tradizionale sarda, voglio mantenere la promessa. Aspetta che non vedo se c'è. Ecco. Ok. Salutiamo Pierriccardo di Girolamo che ci saluta, ci dice buon pomeriggio Maurizio. Buon pomeriggio. Pierriccardo di Girolamo. Pierriccardo, oggi è aperto quel ristorante nostro, La Muraglia? Penso di sì, vero? Perché è chiuso il martedì, quindi penso che la domenica sia aperto. Scrivimelo per favore. Allora, quindi manteniamo la promessa, facciamo un paio di brani della nostra tradizione sarda. Non più di mezz'ora in più, però. Io devo andare anche a casa. Alle 5 ci andiamo. Era per prepararci, siccome mi hai detto che domenica dobbiamo andare lì. È più importante della live, le prove per domenica. No, le live sono molto importanti. Allora, invece mi importante. Facciamo queste così me le ripasso anche. Poi volevo quelle nuove. Quelle nuove per me, ma in realtà sono canzoni anni 40. Eccole qui. Arricchetto, canzone a curva, ta figura bella. Anzi, queste ce le ripassiamo dopo. Facciamo così, invece per la live io direi Picciocchè da paesana, dopo perché è alta, prima si fanno quelle basse. La trallallera campidanese, che va molto perché me la chiedono. Iniziamo proprio con Gigi. E iniziamo con ho una sedia qui, guarda un po' che fortunata che sono, anche se è antiestetica, è una sedia almeno mi posso sedere anch'io, Eccoci qui con questo bellissimo sfondo. Iniziamo la live con la trallallera campidanese. A subito come di nanta generoso e canto molto più mi viga sul nervoso. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. E sa torre su forti si mi rifatti il mio, con la sapona
bella Riu, lasciami ci passai, te pira con mio, non mi dico stai. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Pirico conoscenti, pentiti bitano, a buffati paesagenti, e ne sensi un po'. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Tra la lera, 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 la lera, tra la lera, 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 la la. Bene. Vorrei sapere se su Twitch, se Pierriccardo Di Girolamo è collegato anche su Twitch. Ah, scusate, ecco. Se Pierriccardo, oltre ad essere collegato su YouTube, è collegato anche su Twitch. Me lo fai sapere, Pierriccardo, per favore? Grazie. Pierriccardo, fammi sapere se sei collegato anche su Twitch, per cortesia, è molto importante. Perché vorrei dire una cosa molto importante, anzi la dirò lo stesso, Ah, ok. Ciao Marinella, anche Marinella ci guarda e la salutiamo. Ciao Marinella. Bene. E dopo aver fatto la bellissima trallallera campidanese, ah no, stavo dicendo una cosa, ecco, volevo dire, io ho un gruppo su, aspetta che mi avvicino, io ho un gruppo su WhatsApp, sì WhatsApp, e non è obbligatorio entrare, perché chi entra comunque me lo chiede, oppure glielo chiedo io, se vogliono entrare possono entrare. Vi prego di non avere doppi scopi, perché chi ha avuto doppi scopi poi non ha ottenuto quello che voleva ed è uscito dalla chat. E non si fa così. Cioè, io sono una persona impegnata, le persone poi me le scelgo io, non è che dovete far finta di essere fans, entrare nelle cose mie, spiarmi per ottenere chissà che cosa, tanto non lo otterrete, ecco. È un po' un ragionamento infantile il vostro, che un po' mi infastidisce. Comunque, continuiamo con un bellissimo brano. Vediamo il più basso qual è. Il più basso è Abadà Yabadà. A seguire ci sarà la Galluresa e poi chiuderemo con la bellissima Piciochedda Paesana. Oggi faremo una live abbastanza veloce perché Maurizio deve andare via e dobbiamo anche provare per domenica prossima, perché a me, lo sapete, non mi piace, a me non piace cantare d'estate, però mi hanno invitato, dove ci hanno invitato Maurizio? All'Istituto dei Ciechi, e quindi andremo lì molto volentieri e faremo 3 brani circa, anche qualcuno in più. Bene, continuiamo. Abadà Yabadà. Scriveteci anche nei commenti che canzoni vorreste che cantassimo, che suonassimo domenica all'Istituto dei Ciechi, per quanto riguarda la musica tradizionale sarda, ovviamente. Scrivetelo nei commenti e prenderemo in considerazione i vostri suggerimenti. Abadà Yabadà, la croce porta l'udina porta la croce, lo criu porta la noce,
la noce porta lo criu, lubiccioni più più, più più lubiccioni e me faci l'agnoni faci me, lubul che due ue fa lubul che bau bau lugate bau e lui a tu faci miau faci luia tu e mu faci la H faci mumu, lughi a tu cucurcu, zoppu e lo mio cavallo, zoppu e non può andare, abadai abadà, abadai abadà, abadai abadà, la croce porta l'udina, l'udina porta la croce, lo criu porta la noce porta il criu, lubiccioni più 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 più, lubiccioni e me faci l'agnoni faci me, lubul che due ue fa lubul che tu bau bau lugate tu bau bau e lui a tu faci miau faci lui a tu e mu faci la H faci mumu, lughi a tu cucurcu, zoppu e lo mio cavallo, zoppu e non può andare, abadai abadà, abadai abadà. E l'ho fatta in una tonalità da uomo che non era la mia, comunque l'abbiamo fatta lo stesso. Sì. Comunque io prendo un po' tutte le tonalità e non importa, l'abbiamo fatta lo stesso. Bene, allora passiamo ad un altro brano. La galluresa, capotasto al 3. Lì invece non c'era scritto niente, forse era accordata in modo diverso. Vi ricordo di seguirci ogni martedì e sabato, il martedì alle ore 10:30 e il sabato, o viceversa, Maurizio scusa, il sì. martedì alle 16:30. Alle 16:30, il sabato alle 10:30 su Radio Bonaria. Candullate piesina e come canta Maddalena, tu quinto di balena fura tu minna lugori fura tu minna ogni tempo viene e passa e come mangia li violi così stesso è l'amore chi lo veda e chi lo lascia chi lo veda e chi lo lascia.
bravissimo Maurizio Castaldi. Inoltre vi ricordo di seguirci ogni mese su Rivista Donna, una bellissima rivista a cui ho voluto dare l'esclusiva, e poi chi vuole, a chi fa piacere, può avere l'opportunità di offrirmi una cena. Da pochissimo ho avuto l'opportunità di offrirmi una cena, e salutiamo anche Incani, come si chiama? Raffaele Incani, che mi ha regalato anche un bel maialone. Un maialone siamo andati al ristorante cinese La Muraglia, e oltre alla cena mi ha regalato un bel maialone. Ecco, aspetta che vedo messaggi, non riesco, aspetta a vedere, dunque chat. Grazie Marinella, salutiamo Marinella che ci sta seguendo, Opla, ecco qua, che ci sta seguendo su YouTube. Qui c'è Twitch, e basta. Ok, volevo dire queste altre due cose, e ora chiudiamo con Picciochedda Paesana. E vi salutiamo con questo bellissimo brano di Berto Cara, dallo pseudonimo Suppionieri. Lui scrisse questa bellissima poesia che poi venne musicata, la scrisse nel 1981, il 21 giugno. 2, 3, 4. Picciochedda paesana, tutto bivinetta zosa, moschite da buritana, gunnetta svaporosa, tutto bello liquidia, consacrare che è una rosa, quando stessi sa miria già chi te dice ste cosa, moschite da fatto di marose castiendi, passo che ho luca, su mostaggio sta cuzzendi, Piccio che da barra attenta, mire non ti poni in gioco, si muscoli sega denta due da bruce sconso dopo. Bibirura Picciochedda, chi giochita scamminenti, i sciaggi di essi bella donna va su sculi tendi, la sostaia moscune ducati gasti con ardori, Picciochedda ci vendi vai nasci prima mori, e sta storia di ognuna con sedaglia primavera, non tocca tu passa luna, tu scio frontiera, questo fatto naturale, podo tu sa gioventù, Picciochedda senza mali, pura loga, sa virtudi. Bellissima canzone. Bene, ricordo per chi volesse avere l'opportunità di offrirmi una cena in quel ristorante, come si chiama, La Muraglia, mi mandi un messaggio su WhatsApp al numero 346 84 73 005, lo ripeto, 346 84 73 005.
lasciate un like al video se vi è piaciuto e ora vi salutiamo perché dobbiamo provare io e Maurizio, perché domenica ci dovremo esibire all'Istituto dei Ciechi in Viale Fra Ignazio. Allora, chiudiamo prima Twitch. Ciao a tutti, grazie. Ora chiudiamo YouTube, salutiamo i nostri amici, Pier Riccardo Di Girolamo, salutiamo Pier Riccardo Di Girolamo, Marinella, poi chi altro ha scritto? Fai vedere. Niente, gli altri non hanno scritto, quindi non sappiamo chi c'è. Grazie a tutti e noi ci vediamo al prossimo video. Buona serata!